buongiorno di sibilla al ramo tentazione hai avuto un gesto delle mani dolce mentre parlavi dell'amore femmineo hai figurato col cavo delle mani dolcemente la raccolta e tremula dedizione d'un cuore per qualche attimo così mai tenuta il giovanile fuoco dei tuoi occhi rideva desioso e scherzoso e ma volgeva per qualche attimo come in nuvole d'oro o abbandonarsi è tutta rabbrividire innamorata d'un lucente sguardo o rivivere alla gioia rossa rifiorire ed aulente prostrarsi ad una carezza forte poi piangere piangere suavemente da tanto tempo resisto altera e sola le lacrime sono tante che vorrei versare ma tu sulla mia fronte sul fermo viso hai letto solamente forza e signoria mentre a cimentarmi dicevi che troppo io l'anima virile e certo non so non so piegarmi e darmi il giovanile fuoco dei tuoi occhi rideva hai avuto un gesto delle mani dolce